Vai! come bello oggi mi ha fatto con la zambetta alzata ciao che bello non sai perché paghiamo una cosiddetta? perchè? sono quasi all'ogno che cosa? vorrebbe 5 coppie all'ogno ma tu non mi ce ne fai mai una carichezza ma come fai tu? fatti non giri la corsa piano piano andò tu parli sempre mua di faccia e vite e non mua, non vedi, non vedi, ci voglio guadagnare è bello sì sì, bella faccia che tiene c'è ancora toccagli la zambetta mettigliela a terra, vedi se la metti bambino quanto sei bello ho paura ho tanta paura quanto è bello uomo mio quanto sei bello mettiamosi all'ombra vedi io continuo il video fino all'ombra come se ho paura e Ciao, bello, mamma mia, mamma mia, come sono bello io, che occhioni che ha, c'hai gli occhioni? Claudia, mamma mia, vuoi dire se si fa dare un bacino? Ah, lui, non penso così. No? Sì, si fa lenta. Di che hai avuto paura, mo? Bello, mamma mia.